Sabato 28 maggio, a Camino al Tagliamento, è stata inaugurata alla presenza di molte autorità locali la 65esima festa di Camino del Toro e del Vino. La Proloco Il VAR di Camino al Tagliamento, ben supportata da 11 associazioni del territorio comunale e limitrofo, ha promosso questa grande iniziativa per farvi gustare i sapori dei prodotti tipici locali. Da 65 anni i produttori di vino locali propongono i loro prodotti durante la festa, ma è da 25 anni che hanno la possibilità di abbinarli al toro, che viene cucinato secondo antiche ricette. A chiudere la festa di Camino del Toro e del Vino, domenica 5 giugno si terrà la 9ª fiera di vini autoctoni friulani e la tradizionale cuccagna orizzontale sul fiume Varmo. Per tutto il periodo di apertura, serate con degustazioni accompagnate da musica dal vivo. 65esima edizione, ho ricordato prima, una grande tradizione, un'unione tra tutte le frazioni del comune di Camino al Tagliamento che sono rappresentate nell'organizzazione di questa festa. Festa che si protrae però anche questo spirito di collaborazione per tutto l'anno, non solo allora degustazione di prodotti enogastronomici della nostra terra ricca di storia, di cultura, ricca di tradizione, ricca di acque, questo spirito si protrae per tutto l'anno. Dopo aver avuto ai microfoni il sindaco di Camino, ci troviamo qui con Fabio Marchetti, che è il sindaco di Codroipo. Come mai qui anche lei? Innanzitutto perché sono amico di Camino al Tagliamento, amico del sindaco ovviamente, è un'amministrazione vicina da sempre a Codroipo. Io sono anche il consigliere provinciale dal 99 di questa parte bellissima del Medio Friuli, perché le comunità come quelle di Camino al Tagliamento, che sono piccole ma sanno proporre occasioni di qualità non solo enogastronomiche come quella di quest'oggi, ma anche artistiche con momenti culturali come il premio Primo Marinic che accadrà il 2 di giugno, meritano il riconoscimento delle presenze istituzionali.